Ciao, sono Alice e oggi parliamo di K-drama. Oggi parliamo di K-drama. Ho finito un K-drama. Incredibile. K-drama del 2023, titolo Maestra Strength of Truth, le corde della verità, che parla di una donna direttrice di orchestra che rientra negli Stati Uniti, che rientra in Corea dopo una permanenza molto lunga negli Stati Uniti e ritorna alla conduzione di un'orchestra che lei aveva abbandonato da giovane per motivi personali. Questa direttrice d'orchestra è sposata con un compositore che lavora per la stessa orchestra, che però nei 3 anni in cui lei è stata negli Stati Uniti facendo queste tournée trionfali, diciamo cementando il suo successo e la sua celebrità, è rimasto in Corea a metterle un allegrissimo paio di corna con una componente dell'orchestra. E quando lei lo scopre, non è che fa dei drammi, dice, cioè, divorziamo, tanti saluti. Lui non è dell'idea perché ovviamente lei è una celebrità all'interno del mondo orchestrale e quindi non gli va di privarsi di questa associazione con lei. Pur essendo l'amante incinta di un figlio che lui avrebbe voluto nel matrimonio, ma che invece la protagonista non voleva, non soltanto perché dedita proprio completamente in maniera quasi maniacale alla sua carriera, ma anche perché la madre, che è stata a sua volta una violinista molto famosa e una conduttrice d'orchestra molto famosa, soffre di una malattia mentale degenerativa chiamata nella serie Remington, che è molto simile, ma non del tutto, un po' all'Alzheimer e un po' ad altre patologie. Hanno fatto diciamo, una giustapposizione di vari sintomi e, e hanno creato, diciamo, questa malattia. E lei sa di avere il 50% di possibilità di ereditare questo destino. Ragion per cui quando lo scopre da giovane tenta il suicidio ma viene salvata da un tizio con cui ha una storia di 3 anni e che poi lei pianta di punto in bianco per ritornare alla musica. Questo tizio ritorna, siccome non l'ha mai dimenticata, diciamo che da questa rottura ha ereditato una rabbia quasi ossessiva e è diventato un CEO di un'azienda X super mega facoltoso che è deciso a tornare con lei e quindi acquista l'orchestra. E saputo che il marito ha messo le corna a quella che è la sua ex fidanzata, è deciso a tutti i costi, diciamo, a riguadagnare un posto al suo fianco. Lei non è molto dell'idea. E tutto questo giro, che nelle prime 8 puntate, sono 12 episodi in tutto, nelle prime 8 puntate è estremamente avvincente, viene complicato dal fatto che a un certo punto nell'orchestra iniziano a succedere cose strane, tipo un componente muore, c'è un'accusa di spaccio di stupefacenti e anche lei inaspettatamente, poco dopo la morte della madre che aveva rivisto brevemente, perché la madre in uno dei suoi attacchi, quando era ancora giovane, ha tentato di uccidere la figlia e quindi lei è rimasta ovviamente traumatizzata, oltre al trauma di sapere che, uno dei tuoi genitori soffre di una malattia del genere, c'è anche il trauma proprio dell'assalto fisico e quindi lei per lungo tempo rifiuta di vedere la madre fino proprio all'ultimo. E la madre viene anche usata dal marito come leva per costringerla a restare con lui, perché il marito veramente è un personaggio di quelli proprio che meglio perderli che trovarli.
Però poco dopo, ecco, lei muore e dopo la morte della madre lei comincia ad accusare dei sintomi molto simili alle prime avvisaglie della malattia. Però c'è sotto ovviamente un mistero da scoprire con una persona che fa parte dell'orchestra che ha degli atteggiamenti ossessivi nei confronti della protagonista. Allora, 12 episodi, dicevo, molto molto apprezzabile come ritmo, come interpretazione, tutti gli attori sono veramente molto bravi. Note particolari, i due attori protagonisti che sono appunto la direttrice d'orchestra e l'ex fidanzato, ma anche gli altri, cioè tutte le compresenze, comunque risultano molto credibili, detestabili quando vanno detestate, si simpatizza quando c'è da simpatizzare e sono tratteggiati molto bene. Lei è un personaggio finalmente, cioè una donna di quelle toste. Prima di tutto è estremamente brava nel suo lavoro, estremamente dotata, ragion per cui comunque ha avuto la carriera che ha avuto. Lei è proprio dedita alla musica e seppur un po' fredda nei suoi atteggiamenti, un po' magari distaccata e a tratti anche arrogante, la sua arroganza però è basata su qualcosa di solido ed è la ragione per cui anche i membri dell'orchestra, dopo un'iniziale opposizione al suo arrivo, imparano ad apprezzarla e le fanno comunque, come si dice, muro attorno per proteggerla nel momento in cui lei è in pericolo perché appunto è vittima delle manie psicopatiche di quello che sarà il personaggio antagonista, che non vi svelo così giusto per lasciare un po' di suspense. Fino alla 8 ritmo molto bello, finalmente dei dialoghi scritti bene, un personaggio femminile, ripeto, che nel momento in cui è attaccata dal marito nella battaglia per ottenere il divorzio, non si lascia piegare dai tiri mancini appunto del marito, tra cui uno, vi dicevo, porta la madre che a sua volta è stata una personalità nel mondo dell'orchestra, madre malata, oramai in carrozzella, oramai verso la fine della sua vita, la porta proprio nella sede dell'orchestra per farla vedere a tutti e per fare leva psicologica su quella che vorrebbe diventare la sua ex moglie. E lei cosa fa quando comincia ovviamente a serpeggiare il gossip che lei potrebbe ereditare questa malattia degenerativa dalla madre? Indice una conferenza stampa e dice: sì, è vero, mia madre ha questa malattia e io ho il 50% di possibilità di ereditarla. Il marito è in panico perché dice: oddio, no, non sono stato io, perché ha fatto la voce grossa, però non era preparato a un'eventualità del genere. E lei, in questa scena epica, secondo me la scena migliore di tutta la serie, lo guarda e gli dice: lo so, sono stata io, e adesso cosa ne è del tuo asso nella manica? Beh, cioè, mi è piaciuto tantissimo. E devo dire, la figura dell'amante, che non è simpaticissima, io non è che mi nutro questa grande simpatia nei confronti delle terze parti, specialmente quando queste terze parti sanno di essere terze parti, perché se una terza si pensa una seconda perché il primo ha messo ha costruito la faccenda in modo da farle pensare che fosse la seconda, è un conto. Vediamo poi quando scopre invece di non essere la numero 2 ma di essere la numero 3 come si comporta. Ma se tu sai di essere la numero 3 e quindi che c'è già una numero 2 in una coppia, allora la mia simpatia sinceramente prende il largo e va a cercare altri lidi. In questo caso cosa succede? Simpatia poca comunque per questo personaggio che intreccia una relazione col compositore, marito appunto della protagonista, personaggio insomma di un certo fascino, di un certo, diciamo, savoir-faire. Quando scopre appunto che la moglie famosa è tornata e non sembra avere
idea di mollarla, lei che scopre di essere incinta non lo vuol più vedere nemmeno dipinto. Lei dice: io voglio tenere mio figlio, voglio che mio figlio sia felice, ma tu nella vita di mio figlio non esisterai, perché hai avuto l'occasione di piantare la moglie una volta che lei è rientrata dall'America e invece sei stato lì a guardare quello che ti conveniva, quindi io non ti voglio più vedere. E questo è un atteggiamento che io, diciamo, nella grigità, nell'essere grigio di questo personaggio, comunque non del tutto positivo, ho molto apprezzato, perché comunque dimostra un amor proprio, una dignità che a lui invece manca completamente, perché ripeto, non vado a giustificare il fatto che lei comunque si sia impegolata in una situazione in cui sapeva che non doveva andare a impegolarsi, ok? Però quantomeno una volta venuta alla luce la posizione di lui, continua a manifestare antipatia nei confronti della protagonista, però è anche consapevole delle sue priorità e di quello che lei vuole per sé nella vita, che è restare nell'orchestra e finché può, ovviamente, finché può, nel senso compatibilmente con gravidanza e tutto il resto, e non vedere più lui. E quindi vi dico, c'è proprio nella negatività, se vogliamo, del personaggio, ha comunque esibito dei tratti che io personalmente ho apprezzato molto. Una cosa che non ho capito sinceramente, perché il diavolo sta nei dettagli e voi sapete che io quando c'è un po' da rompere le palle le rompo anche. A un certo punto, diciamo, i sintomi della malattia che la protagonista inizia a manifestare non sono dei veri sintomi, ma sono il risultato di un avvelenamento da una sostanza particolare di laboratorio che ha delle proprietà potenzialmente tossiche se usata male, che è proprio lo scopo dell'antagonista, per tenere avvinghiata a sé, dell'antagonista sì, per tenere avvinghiata a sé la protagonista, perché c'è della psicopatia neanche troppo latente. Il mio gradino dove casca l'asino è stato che non viene mai spiegato come diavolo una persona all'interno dell'orchestra, perché vi ho detto che questo antagonista è dentro l'orchestra, come diavolo questa persona, questo musicista, questa antagonista, sia a conoscenza degli effetti di una sostanza che, e viene detto durante le indagini, è presente in 3 laboratori in Corea. Degli effetti collaterali e del fatto che l'assunzione in dosi limitate dia dei sintomi assolutamente sovrapponibili al manifestarsi della malattia della madre della protagonista. Cioè mi sembra un giro preso un pochino alla larga per andare a finire proprio lì con una precisione quasi sospetta, ecco, diciamo così. E se poi devo anche rompere i maroni, cioè bastava una frase del tipo, perché il collegamento di come di come questa persona si sia appropriata della sostanza presente nei 3 laboratori c'è. Come lei conosca il nome della sostanza e gli effetti collaterali, sinceramente viene un po' lasciato lì all'immaginazione, però è un dettaglio troppo specifico. Cioè non è una conoscenza comune del tipo il cloruro di formio che ti fa perdere i sensi, che ormai abbiamo visto gialli su gialli e anche arancio in cui viene usato una volta sì e l'altra pure, e quindi l'abbiamo imparato più o meno tutti, diciamo, per induzione l'effetto che può avere. Ma questa è una sostanza talmente particolare, non so nemmeno se esista o se sia un'invenzione ai fini del dramma, però lo dicono che è una sostanza estremamente rara, tant'è che è studiata in pochissimi laboratori e i cui effetti sono ancora comunque oggetto di studio, e quindi che questa qua vada a colpo sicuro, che questa persona qua vada a colpo sicuro proprio su quella sostanza, proprio per andare a ottenere quei sintomi lì,
scricchiola un po' dal punto di vista della logica. E un'altra cosa, ovviamente, l'ho detto che quando ci fa un po' rompere i maroni io non è che mi tiro indietro. Mi è piaciuto molto il modo in cui viene presentata la sua etica del lavoro, l'etica del lavoro della protagonista, il fatto che lei sia proprio dentro la musica, si vede e viene fatto vedere in maniera non scontata e non retorica. Avrei gradito che i pezzi classici suonati fossero un po' meno famosi. Avrei gradito, ripeto, che venisse fatta una ricerca minima per andare a scovare un pezzo un pochino meno mainstream rispetto alla quinta di Beethoven che oramai c'è anche nelle pubblicità, o l'Overture del Don Giovanni, che è un altro pezzo diciamo abbastanza famoso, ecco. Però questa sono io che proprio voglio andare, cioè, a grattare i calli, capite? Perché allora, a me la musica classica non dispiace, ho un gusto molto pop nella musica classica, nel senso che conosco i pezzi più famosi e quindi un dramma del genere l'avrei visto, ma non che fossero tenuti a farlo, però l'avrei visto anche come un'opportunità per allargare un attimino il mio raggio di interesse. Poi ecco, vabbè, c'è questa apertura con le prime scene in cui lei arriva, ma l'orchestra non la vuole, allora le fanno tipo lo sgarro e suonano un Mission Impossible e lei, siccome è brava nel suo lavoro, dice sì, vabbè, avete suonato Mission Impossible, però allora questa cosa qua non andava bene, tu non andavi a tempo, tu insomma gli fa tutti i puntini sulle i e questi qua dicono ok, forse lo scherzo ci sia un attimino rivoltato contro. Un'altra cosa non spiegata, a un certo punto c'è un membro dell'orchestra che la prende di mira perché lei gli osserva che è un po' senza fiato e siccome suona uno strumento a fiato ha un problema, e non mi ricordo se è un clarinetto o che altro strumento, però sicuramente uno strumento a fiato, e gli dice che non ha il fiato, non riesce a stare a tempo perché non ha la capacità respiratoria per sostenere la dinamica del pezzo. E questa persona non ha questa capacità perché si droga, molto semplicemente. E quindi a un certo punto questo qua se la prende con lei per questa osservazione e vabbè, viene fatto fuori abbastanza in fretta, però dico perché, cioè non ho capito il senso di questo suo vagare, no, di questo suo prendere di mira una tizia che è lì per farti fare bene e ha fatto un'osservazione per farti fare bene. È vero che dopo tutta questa vicenda assume un certo peso nella vicenda più grande dell'antagonista Psycho, però lì per lì e anche qui per qui adesso mi è rimasta un po' inspiegata, ecco, questa resistenza di questo personaggio, proprio questo antagonismo di questo personaggio dettato da non si sa veramente che cosa, da un'osservazione. Cacchio, però se tu sei in un'orchestra e non accetti che il direttore d'orchestra ti dica dove sbagli, cioè allora cosa ci stai a fare? Allora vai a fare il solista che fai tutto giusto, cioè non lo so, mi è rimasta lì, ma proprio stiamo veramente, cioè, spaccando il capello in 4, in 6, in 8, insomma dipende da quanto è spesso sto capello. In generale però lo promuovo. Ripeto, primi 8 episodi, grande ritmo, grande tensione, grandi dialoghi, mi sono piaciuti molto. Un momentino, diciamo, di calo della tensione tra gli episodi 9 e 11 per poi risollevarsi verso la fine. E comunque ecco, anche il calo di tensione non mi ha sporcato, non mi ha rovinato del tutto l'opinione del dramma. È sì una piccola battuta d'arresto, ma non grande a tal punto da compromettere la mia idea a riguardo. E quindi sì, ve lo consiglio, Maestra String of Truth, le corde della verità. Bene,
Ci vediamo, non so tra quanto, con un'altra recensione. Beh, intanto ne ho fatta una, quindi va bene così, un passo alla volta. Io vi ringrazio, vi auguro buona giornata e alla prossima. Ciao!